I don't need a dime bitch, I'm still a high roll up Ciao a tutti ragazzi, sono Ben3 e benvenuto in questo nuovo video Oggi siamo qua perché il video di Homer ha raggiunto i 4000 like E quindi avete vinto un premio E il premio è un video sulla canzone della Wii E sui meme Cioè, bel premio Quindi mi raccomando, 3000 mi piace perché non ha senso di esistere questo video Partiamo subito Cosa abbiamo di bello? Oh, me channel but every pose is a dead meme Bene, partiamo col botto con i meme morti Minchia Già I non è morto Tutti i meme dimenticati Madonna qua ci sono i feels proprio prepotenti Cos'è quello? Quello non l'ho mai visto Che cazzo Quanto è bella sta canzone E cos'era quello? Cos'era quello? E adesso c'è 47 My name is Jeff Non c'entrava nulla però Fa bene La canzone dei meme ma il numero di du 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 aumenta ogni volta Questo è fatto da dio Pure con questa schermata ha volto emozionante da vedere Non è rilassantissima sta canzone Tan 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 Diventano tantissimi Stanno già aumentando troppo È diventato Da un certo punto non si capirà più nulla Ve lo assicuro Voglio il punto giusto in cui fa proprio Du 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 Eccolo 三 Eccolo Tantissimi Undici Cioè stiamo discutendo E' sempre pencho, cioè diventa tipo musica da rave Il turru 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 non gli interessa di cosa stia succedendo intorno, lui è felice Eccolo C'è sotto il din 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 Basta, ormai è completamente andato, è andato! Oh no! Cos'è? Oh no! Ah, finito! Dio, ne sono preso un bello infarto, avevo paura di andare avanti in quel modo terribile Oh mio dio, c'è un nintendo wii mi, ah! Mi channel, ma ogni pausa ti fa andare più dentro la pazzia E già la faccina qua è un incubo A me sta faccio a mettere un'acqua, un inqui... Già sta diventando qualcosa di terrificante Madonna santa! Ahahahah E' veramente inquietante, voi non avete idea di quanto lo sia da soli qua Si sta anche girando la faccina Si sta anche girando la faccina, dio santo Cheese Io sono felice e non ho paura di questa musica terrificante di questa faccia demoniaca che mi guarda No Perché ho fatto questo video? Sento l'ansia che mi attanaglia i polmoni Però, madonna Ah, è finito, Dio Oh, adesso per stemperare un po' Abbiamo Mi Channel Theme Ma ogni volta che c'è una pausa c'è più riverbero Con l'omino sembra di Roblox, tra parentesi Si sta disfacendo anche l'omino E questo è il bello Ho paura di sentire cosa diventerà breve A parte che quello Sta avendo voglia di vomitare, perlomeno Sento già l'eco Oh no, sta diventando Una scena subacqua di un film Oh no Adesso sta diventando un soft porno Lentamentissimamente Quanti occhi c'ha questo qua? 20 Però è rilassante Fa tipo effetto piscina Adesso è più sogno che piscina Cioè è rilassante Sono nel mio piccolo mondo felice Sì, adesso sei disfato in tre facce No, quattro, cinque Sono troppe facce Oh dio Sta diventando lentamente più inquietante di quanto dovrebbe Qui stanno arrivando gli alieni Invece è molto brutto Molto più brutto di quanto dovesse essere Oh, me channel Ma è un po' disturbante Ah, sono sicuro di volerlo vedere Beh, è normale A parte con la pausa Di nuovo Basta Ma perché? Ma perché mi fai questo? No Oh mio dio Che fastidio Mi dà fastidiosissimo Mi dà un fastidio allucinante sta cosa Dai, fallo Ti sfido Perché non sai quando arriva e dove Quindi Dio mio Mmm Fastidio Basta, ti prego Non finisce più È un incubo Ah Proteggetemili, prego Ah, di nuovo Basta, basta Mi fa venire Aiuto Mi channel Ma dopo ogni Dun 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 Ti fa venire un infarto Non sono sicuro di volerlo sapere Questo era normale Che cosa sta succedendo? Che cazzo? Perché? Perché? Perché questo tizio C'è sto naso terrificante Gli occhietti minuscoli È sempre peggio Ok, non voglio più sentirlo Ma che cazzo? Ok, ok, ok Basta Basta Prima che mi venga un infarto Il tema del Mi channel Ma il violino e il piano Sono Swappati Oh mio Dio L'effetto è inquietantissimo Ok, basta Basta tu ti prego Basta Ah, questo è favoloso La Grande Corea Mamma mia L'esercito fierissimo Gli RPG Mentre suona La canzoncina Della Wii Sì Noi siamo forti Noi siamo stronghi Con la musichina allegra È il leader supremo King John Wii Ma è come saltello Comunque Io vi giuro Che dopo Tot minuti Che senti continuamente La stessa canzoncina Viene proprio Da piangere Perché? Perché questo Non l'ho messo Nel video giusto? Scusate Devo vederlo La cosa più bella Che abbiamo visto Iare Iare Lo so che non c'entrò nulla Scusate Eh, lo stando Stando da Il menacing Che spunta No Il mi channel Ma ogni pausa Ti fa Più scendere Nella paranoia Sempre con questa faccia Del demonio È quasi peggio Dell'altra Oh cazzo Questo si avvicina Anche molto più in fretta E fa molta più paura Io non volevo farlo Sto video Gesù Santissimo Che paura Terribile Mi guarda negli occhi Mi scruta Nell'anima Ragazzi Non ce la faccio più Ok ok Basta Basta Vediamo com'è la fine Gesù Gesù santo Ragazzi Ragazzi Per i video D'oggi è tutto Dopo questo infarto E mezzo In cui ho perso L'uso Della ragione Della vita E del tutto Mi raccomando Lasciate un bel Mi piace Un commento Di iscrizione Passate ai social Soprattutto all'instagram Che è molto bello Per i video D'oggi è tutto Un saluto Alberto Ci si becca Al prossimo video Bella lì Al prossimo video